un attimo come siamo messi riscaldiamoci la signora ha trovato la cazzarole il triangolo puoi mettere la signora il triangolo? ha detto di sì ha detto di sì avete portato le cazzarole da casa? allora vogliamo spiegare un attimo voi non dovete fare nulla quando è rosso appena scatta il verde voi vi potete sfocare se la persona ha cantato bene fate un applauso vediamo un applauso facciamo una prova tecnica invece se la persona va male come facciamo? è poco è poco voglio più aggressivi più cattivi ecco allora sigla grazie a tutti andiamo con le mani vediamo dai il primo soccorrente di questa sera apre le danze De Meo Luigi al microfono sigla del signore grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Io lo farei... Aspetta, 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 aspetta. La base faceva una canzone e tu ne facevi un'altra. E non andavi a tempo la canzone. Ma io non la canto con questa cosa di... Io la canto di... È artista, è sempre artista. È artista, lo so. Facciamo un applauso, vai. Ah, ho capito, ho capito, ho capito. Io la canto di una cosa. Ah, vedi. È diversa sta base qua. Ho visto. Vogliamo cambiare la base? La facciamo rivandare? Facciamolo, dai. Facciamo un applauso perché non mi sembrava giusto. Sì, stai. Come vai? Bella... Come bella montagna Bella così C fa anche la canzone È la fine della, è la molta mappa E la sfenda di tanta Quante ore, devi parlare? Devi fare l'intervista, ora ti domando delle cose e lei mi deve rispondere, ok? Sì, ma hai dormito oggi? Io no, non hai dormito? No, oggi no, io il giorno non dormo Non dormi, la mattina? La mattina sì Ah sì, ti piace dormire? A me sì La sera? La sera vado a dormire Dormo sempre allora? Dormo sempre Ah, ok, ma come mai questa perdere l'amore? Ti piace, hai perso un amore? Perché mi piace la canzone di Massimo Brani Ma tu sei sposato? No Fidanzato? Di me Allora questa sera, se c'è qualche donna libera, lui è disponibile a avere una scena Anche adesso? Ah subito Stavi smalamento, Fra È proprio... Va bene Bassiamo la base, senti Senza musica Come senza musica? Con la musica Con la musica Con la musica Ah, senza musica? Va bene, togliamo la sigla Grazie Vai Vado Vai Adesso andate via Amo cimia Voglio restare sola Sola Con la malingonia Nessun anno e sul cielo Ma gli esi ma ieri E tutto il tempo insieme Mi rimana sola E quanto le vorbè Perdere l'amore Assunio Veneziano È proprio bene Alziamo i volumi Spie Gira volta, gira volta, volta, gira vola Volta, gira, gira, volta, gira, volta vola Pieno di brillanti al mare dove all'orizzonte non si arriva mai Ricco di profumi e fango sull'ortica il sole che porterà Gira volta, gira, volta, volta, gira, vola Volta, gira, gira, volta, gira, volta vola Zuccaro, limone e neve preso sopra i detti di tanti anni fa Notte dopo notte mamma ancora canterà Il giorno che sei nata tu per meno a quell'amore Mille, mille stelle si cambieranno di colore Gira volta e vola all'infinito questa negna si ripeterà Con le note di una fisa armonica la festa ancora arriverà Passa il santo, passa il santo, guarda quanto è bello Cantano le donne in coro, guarda quanto è bello Strusciano sottane mentre con la sangoccera della santità Fumano i cammini pesce frutto e baccalà C'era la bambina con le sue scarpine blu Vestitino a fiori di suoi occhi a guarda in su Un colpo scuro il fumo nell'azzurro Se ne va brutta Il vostro marito è sottile? Sottile a lavoro Che lavoro fa? Cammeriere Cammeriere Lei che lavoro fa? Disoccupata, è il lavoro che fanno quasi tutti, la maggior parte delle persone Ah ok, benissimo Che cosa canta? Che cosa canta? A te di giovanotti A chi la devi? A chi la devi? A mia figlia Paola Facciamo un applauso a Graziella Grazie Alessandra A te che sei l'unica al mondo L'unica ragione Per arrivare fino in fondo Ad ogni mio respiro Quando ti guardo dopo un giorno pieno di parole Senza che tu mi dica niente Tutto si fa chiaro A te che mi hai trovato all'angolo Con i pugni chiusi Con le mie spalle contro il muro Pronto a difendermi Con gli occhi bassi Stavo in fila con i disillusi Tu mi hai raccolto come un gatto Mi hai portato con te A te io canto una canzone Perché non ho altro Niente di meglio da offrirte Di tutto quello che ho Prendi il mio tempo e la magia Che con un solo salto Ci fa volare dentro all'aria Come pollicine A te che sei Semplicemente sei Sostanza dei giorni miei Sostanza dei giorni miei A te che sei Ti puoi accomodare, grazie Fai l'intervista al signore Buonasera Da dove vieni? Da Itri Come ti chiami? Salvatore Quanti anni c'hai? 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 Che lavoro fai? Pensionato Bravo Grazie Canto la romanina del baionno Facciamo un applauso al salvatore Russo Lillo Grazie Come se ve la nina Sembri una muccia città Dall'Argentina Quando con tutta la passione Vallo l'ultimo baionno Con fuoco nelle vene La pebre in cuore Danzi i buco I ritocchi del campano Sei nata per ballare Per fare l'amore L'umanina del baionno Già lo so Perché secondo me Sono simpaticissime Sono le zucchine d'oro E già il viaggio l'hanno vinto Perché sono troppo simpatiche Un applauso a loro Sì sì grazie Allora Salvatore Russo Lillo Applauso Ok Melania Reale Le zucchine d'oro Allora Chi applauso adesso Per le zucchine Non può applaudire Per Melania Reale Ok Perché non si può Perché vedo praticamente Che applaudite sempre Loro sono state Molto simpatiche Lei ha vinto Lei ha cantato bene Secondo me Allora Chi applauso per Melania Per la vittoria Non può applaudire per lei Per loro Se loro vogliono vincere Per loro Se devono vincere loro Non dovete applaudire per Melania Ok Perché se no non riesco a capire Allora Per Melania Reale Allora Già ho visto Primo e secondo posto E terzo posto Terzo posto Salvatore Russo Lillo Aspetta Ora per le zucchine D'oro Avete Dovete Dovete Non applaudire per Melania Perché io vedo Metà applauso per Melania Metà applauso a loro Vi dovete mettere d'accordo Quella ragazzina Poi uscita La donzita di fuori Uscita qua E è venuta Dovete solo applaudire Allora Per Melania Reale Non ci avvicino più Per le zucchine Allora Hanno vinto le zucchine Allora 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 Grazie a tutti